lago di Misurina sembra perfetto, troppo perfetto. Acqua ferma, liscia come uno specchio. E infatti, secondo una leggenda, nasce proprio da uno specchio. C'era una bambina, Misurina. Voleva sapere tutto, subito, niente pazienza, niente limiti. Suo padre, Sorapis, era enorme, un gigante, e faceva sempre una cosa sbagliata, non dirle mai di no. Un giorno lei scopre dell'esistenza di uno specchio, uno che ti dice tutto, qualsiasi cosa. Lo vuole. Il padre prova a fermarla, non ci riesce, e parte. Arriva dalla fata del Monte Cristallo. Lei accetta, ma chiede qualcosa in cambio, non denaro. Vuole che lui diventi una montagna, per sempre. Il padre accetta, ma lascia decidere alla figlia. E qui succede il punto che nessuno spiega davvero. La bambina accetta, prende lo specchio e guarda. Nel momento esatto in cui il padre si trasforma, capisce cosa ha fatto. Si lancia nel vuoto. E lì finisce la storia ufficiale. Ma resta un dettaglio, il lago. Si dice che sia nato dalle lacrime del padre, e quando lo guardi bene, non riflette solo le montagne. Riflette sempre qualcosa in più.